Consegnati stamani i lavori di riqualificazione urbana dell'asse viario via Turati, piazza Tomasi, Vittorio Emanuele, via Provenzani e il recupero del Palazzo Ducale del comune di Palma di Montechiaro, alla presenza del sindaco Castellino e dell'architetto Di Vincenzo, nella qualità di direttore dei lavori. La gara, espletata dal Libero Consorzio, è stata aggiudicata per circa 1 milione di euro al raggruppamento di imprese formata dalla capogruppo Sicil Tecnoplus SRL di Maletto e dall'impresa MB Costruzioni. Il progetto di riqualificazione urbana è stato redatto dall'ufficio tecnico comunale del comune palmese. Oggi è un giorno molto importante perché andiamo a fare la consegna dei lavori e praticamente a brevissimo inizieremo, anche se possiamo considerare oggi la data di inizio dei lavori, di quell'opera di riqualificazione di quello che sarà e deve essere il salotto della nostra città, perché interesserà le 3 piazze principali, il cuore pulsante della nostra storia, del Gattopardo, del nostro barocco, e parliamo di piazza Santa Rosalia, cioè la piazza sulla quale si affaccia quella meravigliosa scalinata del Duomo, l'apertura della Villa Comunale e poi la riqualificazione di piazza Vittorio Emanuele per arrivare a piazza Provenzani, che è quella piazza sulla quale si affaccia il nostro meraviglioso monastero delle Benedettine. Questa è un'opera importante, un'opera di riqualificazione urbana meritoria ed essenziale per la nostra comunità, che si vuole ritagliare quello spazio necessario e che merita nel panorama turistico della nostra Sicilia e della nostra provincia. Questo è un progetto che noi abbiamo ereditato, è un progetto che abbiamo dato dalla precedente amministrazione e che era fermo per diverse ragioni all'assessorato regionale infrastrutture. Grazie all'impegno solerte dell'architetto Di Vincenzo, al mio umile contributo e alla sensibilità, alla vicinanza dell'assessore onorevole Marco Falcone e del presidente Musumeci, che ringraziamo ancora una volta, siamo riusciti a portarlo a bordo, abbiamo avuto il decreto e in tempi record siamo riusciti ad appaltare i lavori, così come richiesto dalla nostra regione siciliana, che ha tutto l'interesse, come noi, di portare in realtà quello che è previsto dai documenti, cioè di realizzare concretamente quanto previsto e quanto programmato. I lavori che si prevedono sono di riqualificazione, per cui rifaremo un attimino quella che è tutta la pavimentazione di questi ambiti, una pavimentazione scelta tra le pietre che in Sicilia si utilizzano di più e che in particolare lega questo luogo alla zona, in questo caso di Catania. Catania perché? Perché c'è una pietra di natura vulcanica che sarà utilizzata per ridisegnare quelli che sono appunto gli ambiti della pavimentazione, contornata anche da elementi calcarei di colore bianco. E così andremo a definire la cosiddetta piazza d'angoli chiusi, che ha determinato la geometria dell'urbanistica di questo paese, e una serialità di disegni che saranno inclusi nella viabilità principale delle 3 piazze. Il tutto sarà poi completato da ambiti della villa comunale, come ha anticipato il sindaco, che non sarà più questa attuale disordinata villa, ma la piazza Giulio Tomasi, perché è quella la sua destinazione, lo è stata nel tempo, e altri ambiti che sono quelle delle scalinate collegate e dei salti di quota che raggiungono appunto questo territorio.